Buongiorno telespettatrici e telespettatori, benvenuti ad una nuova puntata di Caffè in TV. Questa mattina il caffè lo beviamo con Mario Paoletta di Futuro Nazionale, buongiorno. Buongiorno. Consigliere comunale a Vigo d'Arzere. Abbiamo Gabriele Zanon, coordinatore cittadino di Fratelli d'Italia di Padova, buongiorno. Buongiorno a tutti. Alla mia sinistra Alessandro Del Bianco, consigliere regionale del Veneto del Partito Democratico, buongiorno. Buongiorno a tutti. Flavio Zanonato, insomma, nome noto, già sindaco di Padova, buongiorno. Buongiorno. Abbiamo in collegamento Beatrice Lorenzin, già Ministra della Salute. Buongiorno. Buongiorno. Vi sento un po' male, però buongiorno. Non si preoccupi, adesso ripristiniamo. Allora, lei è stata insomma Ministra, volto noto della politica. Le volevo chiedere com'è oggi fare politica dopo essersi vista pochi giorni fa all'interno di un Colosseo romano, spettatrice di una condanna ai leader dell'opposizione da parte di un video condiviso dal leader di Futuro Nazionale Roberto Vannacci. Diciamo che se fosse stata una condanna saremmo rientrati nella normale satira politica. In realtà si tratta di un qualcosa di molto più pesante che non può essere minimizzato rispetto a quello che vediamo tutti i giorni sui social. Io ricordo che come è stato costruito il video, quello che veniva incentivato era Iugula, che in latino significa sgotta, scanna, quindi avevamo il leader dell'opposizione nell'arena del Colosseo con un signore che si è già caratterizzato per episodi non proprio diremmo pacifici, protagonista dell'azione di vendetta, e Vannacci che come un imperatore abbassava il pollice e dava adito a quello che era lo sgozzamento degli avversari politici. Ecco, qui non c'è niente né di satirico, né di ironico, né di critica politica, c'è un modo di fare politica che abbiamo visto utilizzato dalla comunicazione dei partiti MAGA, di Trump, ma anche dei partiti filoputiniani, non solo in Europa ma anche in Russia, che utilizza questi sistemi per una comunicazione molto violenta e sempre più radicalizzata. È questo che mi preoccupa più delle stupidaggini che Vannacci dice ogni giorno. Ricordiamo che lei insomma è stata additata come il volto dell'obbligo vaccinale, sicuramente un mondo che in Italia ha un certo tipo di consenso. Quello era un video che parlava a tante anime, no? Cioè nel video lui dà un messaggio politico molto chiaro di essere il nuovo candidato della destra italiana a tutto, e accanto a lui c'è una Giorgia Meloni che non è l'imperatrice è la moglie, ma è una nobile che sta accanto a lui. Poi nella platea che assiste e sgomenta ci siamo io, Speranza e Draghi, e in questo trio c'è soprattutto tutta la battaglia sui vaccini e sul Covid, e che tra l'altro è un altro aspetto che una parte della destra vuole cavalcare dalla commissione Covid in Parlamento, che cerca comunque di riscrivere la storia della pandemia, e dall'altra parte lisciando il pelo continuamente ai Novax, come è successo adesso anche con l'emendamento approvato alla Camera di una parlamentare di Fratelli d'Italia che fa la sanatoria ai medici sospesi dagli ordini professionali sulla questione dei vaccini. Quindi diciamo che i punti che sono stati messi in campo da questa nuova ondata, che potremmo definire questo nuovo modo di fare campagna elettorale, dove ci sono nuovi protagonisti a destra che si rincorrono l'uno con l'altro, utilizzano anche il campo dei vaccini come elemento identitario. Tra l'altro sorprende proprio da uno come Vannacci, che essendo stato un generale penso che abbia condiviso e convissuto con le vaccinazioni dei militari per tutta la vita. Scienza e ragione, una politica che segue sempre più le emozioni. È una politica caratterizzata non soltanto in Europa per avere un grandissimo fastidio della scienza, cioè la scienza viene vista come un elemento che è un elemento di disturbo rispetto a quelli che sono i teorema dei leader di turno, che sia Trump o che sia qualcun altro. Perché? Perché la scienza si basa sull'evidenza e quindi tu non puoi costruire una narrazione sulla evidenza.
accade sui vaccini, che viene costruita, diciamo, una dimensione antiscientifica anche rispetto a tutte le evidenze possibili e immaginabili, ma non è soltanto sui vaccini, accade sui numeri dell'economia, accade sul clima, accade su tutto ciò che ti dà video, che contrasta la narrazione del leader di turno. E quindi vediamo e stiamo vedendo un crescendo negli ultimi 10-15 anni di posizioni antiscientifiche da parte dei leader che uno non si sarebbe mai immaginato nella storia occidentale. E questo purtroppo è un problema democratico, ma è anche un grande problema di sicurezza dei cittadini quando si parla di salute. Sicurezza che il centrodestra spesso coniuga con la questione dell'immigrazione. Berlino Pride, quello che è successo all'attentato terroristico dell'ISIS, di una persona affiliata all'estremismo islamico, venite accusati di non aver fatto abbastanza sull'integrazione. Come risponde? Guardi, io purtroppo non ho sentito niente della domanda. Allora, Berlino Pride, attentato dell'ISIS, venite accusati di non aver fatto abbastanza sull'integrazione. Guardi, innanzitutto non ho capito chi è che deve essere accusato, considerando che l'attentato dell'ISIS è avvenuto in Germania, dove governa Merz, quindi cosa c'entra noi che siamo accusati? Qui c'è un grandissimo problema e vorrei dirlo immediatamente, cioè il centro-sinistra italiano, il Partito Democratico italiano, così come il centro-sinistra europeo, non ha niente a che vedere, completamente avulso da qualsiasi fenomeno legato alla violenza. Possono essere questi gli antagonisti che si sono mossi sulla Notav a Torino, o i gruppi eversivi a Bologna, o i gruppi terroristici. Noi non solo non siamo diciamo, minimamente confondibili con questi movimenti, ma noi siamo il nemico per questa gente, lo siamo per chi fa terrorismo in Italia utilizzando fenomeni eversivi, e lo siamo per l'ISIS. L'integrazione qui sinceramente è un tema molto più profondo. In Europa c'è una grande questione che dobbiamo imparare e capire come integrare e come governare milioni di persone che lavorano nei nostri paesi. Allora, per governare milioni di persone che lavorano nei nostri paesi e nelle nostre città c'è sicuramente bisogno di fenomeni e di diciamo, un'azione di sicurezza molto seria, laddove vengono infiltrati gruppi oppure ci sono il lupo solitario, e dall'altra parte bisogna lavorare sulla prevenzione e su diciamo, azioni sociali che ti aiutino a costruire comunità pacificate. Poi in Germania possiamo chiederci perché una persona che era già stata condannata fosse a piede libero, ma questo è un altro tema che riguarda diciamo, questioni che sono molto diverse dalle nostre. Benissimo, grazie Beatrice Lorenzini di essere stata con noi, buona giornata e buon lavoro. Per voi, non mi funzionano, non so Zanon, avete fatto abbastanza voi sul tema dell'immigrazione, dato che comunque al governo adesso c'è Fratelli d'Italia, sull'integrazione? Ma, io credo che sull'integrazione noi abbiamo dovuto prendere atto innanzitutto di dei decenni di impostazione che sulla immigrazione è stata data qui in Italia. Chiaramente ci siamo trovati già una popolazione integrata per modo di dire in alcuni casi, soprattutto nelle grandi città e nelle metropoli in cui, tipo Milano ad esempio, vi sono delle zone che difficilmente sono controllabili. È chiaro che operare su ciò che è già stato, che si trova, è difficile in senso di cambiamento. Si può operare innanzitutto su quegli aspetti negativi che queste situazioni hanno creato, cercando soprattutto di rassicurare dove vi sono aspetti negativi, ma che non sempre vi sono, ma comunque vi sono aspetti negativi, dei provvedimenti che cerchino comunque di garantire chi, immigrati e italiani, in quelle situazioni hanno voglia di vivere tranquillamente e senza particolari contraddizioni, senza creare quel senso di rivalsa e quel senso di appartenenza negativo che è l'esatto contrario dell'immigrazione e che porta, soprattutto nel fenomeno dei maranza, nel fenomeno dei gruppi, diciamo, poi, che non si può negare siano legati poi anche a determinate etnie, che operano negativamente nei confronti della società e dei cittadini naturalmente, compresi, ripeto, quelli regolari, integrati, stranieri, che hanno voglia naturalmente di integrarsi.
Questi aspetti sono degli aspetti culturali in cui certamente bisogna fare di più, però non dimentichiamo che dall'altro bisogna dare anche un'impostazione diversa all'ingresso e mi sembra che questo governo lo stia facendo tra mille discussioni, tra mille polemiche, ma lo stia facendo concretamente. Integrazione di cultura, Alessandro Del Bianco, c'è o no un problema dentro il centro-sinistra quando si parla di Islam e anche diritti LGBTQI+? Possono convivere questi mondi? Deve esserci una integrazione reciproca? Ma io non vedo perché non possano convivere questi mondi. Io penso che si possa parlare di integrazione, assolutamente, sia necessario farlo. Ricordo che l'Italia è uno dei paesi col più alto tasso di spopolamento e quindi chiaramente una buona gestione del fenomeno migratorio è fondamentale. Così come io non vedo nessuna contraddizione in questi mondi. Bisogna stare semmai attenti a non fare un'assimilazione tra Islam e terrorismo e tra situazioni che nulla hanno a che vedere. È chiaro che poi ci sono dei fenomeni estremi, quei fenomeni vanno chiaramente repressi e vanno combattuti, ma su questo non c'è dubbio. Eviterei, diciamo così, strumentalizzazioni che abbiamo sentito parecchio in questi giorni, dai fatti di opinione pubblica che poi spesso la destra si prova a strumentalizzare, e è evidente che c'è un problema sicurezza anche al governo. Non a caso appunto la critica più forte che fa Vannacci, che oggi è un po' il terrore delle forze di governo, la fa proprio sul tema sicurezza e immigrazione, quindi evidentemente qualcosa nelle politiche della Meloni e di Salvini è andato male, anche perché proprio loro avevano puntato molto su quel settore. Insomma, Paoletta, voi cavalcate la paura, cavalcate? C'è un tema comunque di integrazione, come diceva Del Bianco? Ma noi non cavalchiamo la paura, ma cavalchiamo una politica del buonsenso, una politica del pragmatismo. Chiaramente il fenomeno migratorio bisogna regolamentarlo. L'immigrato che entra nel nostro paese è l'immigrato che dovrebbe rispettare comunque le leggi, è l'immigrato che dovrebbe preoccuparsi a lavorare invece che delinquere. A me sembra che questa sinistra faccia le critiche contro un video di Vannacci a quanto divertente che io ho visto, ma poi alla fine sono loro che scendono nelle piazze a far casino. Quindi... Zanonato, voi legalità e immigrazione, 20 anni da Vianelli, avete dimostrato che c'è un modello. Tutti quelli che hanno parlato fino adesso hanno detto qualcosa di giusto, nessuno ha detto sciocchezze. Secondo me il problema è quello di governare questo processo, che è un processo inevitabile dovuto a tanti fenomeni contemporanei. La decrescita del nostro paese e in generale dell'Europa, abbiamo un figlio, 2 per donna, vuol dire che perdiamo popolazione e resteremo sempre più anziani. In Italia, ma anche la Francia è il paese forse che riesce di più ad avere un minor decremento demografico, ma è sempre sotto il 2,1 che è il numero per mantenere la popolazione. Abbiamo bisogno di manodopera e li vediamo in tutti i cantieri lavorare gli immigrati. Sono entrati in vari modi, alcuni in modo irregolare, altri in modo regolare, ma alla fine la gran parte si è integrata e lavora. In alcuni casi lavora in condizioni drammatiche, come si è visto, i pomodori, eccetera, eccetera. E quindi esiste il problema di avere una politica per integrarli. Cosa vuol dire questo? Primo, un atteggiamento, uno stato d'animo, un modo di fare che non deve essere di odio, di cattiveria. Secondo, il rispetto delle regole, quello è fondamentale, perché la gente non può accettare che ci sia chi si comporti in modo scorretto. Tra l'altro una popolazione che invecchia è anche una popolazione più debole, sente di più i fenomeni di questo tipo. Bisogna avere dei percorsi educativi, formarli. Questo per esempio mi ha insegnato Vianelli. Noi quando abbiamo spostato le famiglie di Vianelli abbiamo parlato con le famiglie che si spostavano. E ricordiamo quante persone c'erano nel complesso dei... Allora, erano 6 palazzine con 300 famiglie circa, 300 appartamenti circa, però gli appartamenti erano sovraffollati, perché spesso l'immigrato, non avendo un mezzo di trasporto, preferisce stare vicino al centro della città e non ha il mezzo di trasporto, oppure una bicicletta, un motorino, eccetera, che stare in periferia come farebbe il padovano e pagare un minore affitto. Allora pagavano un affitto anche abbastanza alto, però si mettevano in 2 famiglie nello stesso appartamento.
Allora li abbiamo accompagnati, ci abbiamo spiegato, guarda che qui devi rispettare queste regole qua. Spesso siamo stati ringraziati, nessuno gliel'aveva mai detto. E alle famiglie che li vedevano arrivare nei loro condomini dicevano, guarda, è un lavoratore, anche la moglie è una donna che fa i lavori domestici presso altre famiglie, il papà lavora in un'azienda edile, eccetera, cercate di essere ospitali. Sfido a raccontarmi se a Padova qualcuno si è accorto che abbiamo ridistribuito queste famiglie in giro per i quartieri. Ci sono stati pochissimi episodi, alcuni sono anche fisiologici. Il grande problema adesso è per la seconda generazione. Se non si integrano i giovani di seconda generazione, che spesso sono addirittura cittadini italiani, diventano obiettivamente un problema. Quindi il problema è governare questi processi. Governare questi problemi, arriva il DDL, approvato dal governo, anti-Maranza. Aumentare le pene e portare i minori in carcere ci aiuta a essere più sicuri, Zanon? Me la ripeti, scusa? Disegno di legge anti-Maranza. I minori in carcere ci fanno stare più sicuri? Ma non si tratta di minori in carcere, si tratta di dare un segnale, d'accordo? Un segnale chiaro, perché sul fatto della non punibilità dei minorenni in questi casi si è creata proprio una cultura dell'inganno nei confronti delle istituzioni. E chiaramente il fatto che queste persone non siano assolutamente punibili, ma che poi nel momento in cui non vengono puniti, non hanno, diciamo, anche per elusione di questi meccanismi, delle situazioni nei familiari che possano garantire comunque un controllo, un recupero di quelle che sono le situazioni transitorie e alternative al carcere, è chiaro che deve essere affrontato. Sicuramente è un provvedimento duro, severo, non si può negare, però io credo che questo fenomeno sia un fenomeno assolutamente dilagante. In alcuni casi in dimensioni, diciamo, modeste e ridotte, anche nelle piccole città si vede, cioè gruppi nei quartieri, soprattutto anche in questo quartiere dove siamo, che comunque magari non fanno come nelle grandi città le vere e proprie gang, ma che comunque operano nella promiscuità tra legalità e illegalità, soprattutto legata ai piccoli furti, ai danneggiamenti e allo spaccio degli stupefacenti, è innegabile. Credo che comunque qualcosa si doveva fare. Diciamo, credo che il governo in questo ultimo stralcio di legislatura stia facendo dei provvedimenti che comunque diano anche l'impressione, qualcuno li chiama strumentali, io credo che siano provvidenziali, perché comunque non si può arrivare alla fine della legislatura senza affrontare e non dare alcun tipo di risposta. È chiaro che la prossima legislatura avrà la possibilità, perché io sono convinto che il centrodestra sarà riconfermato, in ogni modo di affrontare con provvedimenti più organici e magari più strutturati questo sistema, però in questo momento certamente c'era bisogno di un segnale forte. Vado a salutare Marco Marturano, giornalista, spin doctor di tantissime campagne elettorali. Ciao Marco, buongiorno. Ciao Alberto, saluti a tutti. Allora, stavamo appunto commentando soprattutto il tema sicurezza, siamo partiti da questo, il tema dell'immigrazione. Dal tuo punto di vista, 4 anni e mezzo, quasi ormai si può fare un bilancio, governo più longevo della Repubblica, sicuramente il governo Meloni arriverà a questo traguardo. Si può dire, beh, non siamo riusciti abbastanza, avrebbe bisogno di un altro mandato per portare a termine quanto promesso? Ma allora, diciamo che si può dire sicuramente una cosa, che quando si fanno i programmi elettorali chiaramente non si può prevedere del tutto quello che succede non solo in Italia ma nel mondo. E se possiamo dire sul grande tema della sicurezza di cui si è parlato finora con te, sicuramente dei problemi esistono ancora, cioè, e se uno dovesse dire le aspettative che aveva creato Giorgia Meloni e il centrodestra rispetto alla risoluzione di quei problemi sono state tutte soddisfatte, si dovrebbe dire inevitabilmente di no. Mi verrebbe anche da dire, e proprio per quello che dicevo prima, che è anche complicato pensare che
nel 2022, nell'autunno del 2022, quando è nato questo governo, si potesse prevedere tutto quello che è successo e che ha degli effetti anche sulla sicurezza, inevitabilmente. Per cui se prendiamo il tema della sicurezza, su cui non a caso è stato detto che per esempio Vannacci insiste molto, ma a dire la verità anche il centrosinistra insiste molto. Giusto proprio oggi leggevo un'intervista a Guerini, così come ho visto e ascoltato Renzi e altri che nel centrosinistra hanno un po' ribaltato la narrazione e anziché dire la sicurezza, ma questo l'amico Flavio Zanonato che è presente lo sa benissimo perché ne è stato, come dire, uno degli interpreti per primi. La sicurezza, la teoria che sia una cosa da gestire, come dire, con una priorità da parte del centrodestra è una vecchia mitologia che non esiste più, e quindi diciamo su quel fronte lì sicuramente il centrodestra ha ancora da fare, ribadisco, anche per come sono cambiate le condizioni, e quindi sicuramente è uno dei fronti su cui paradossalmente avrà più difficoltà in questo anno che accompagna le elezioni. Dire poi se serviranno altri 5 anni di centrodestra per realizzare tutto quello che deve essere fatto, lo vedremo in questo lungo anno, che peraltro sarà attraversato anche da importantissime elezioni amministrative, Padova inclusa peraltro. Alessandro Del Bianco, il tema della sicurezza, comunque lo Stato dovrebbe garantire la sicurezza, poi sentiamo parlare di Mario Roggero, sentiamo parlare di quanto è accaduto a Bologna, un certo tipo di destra prende più voti, magari anche legittimando il Far West di Mario Roggero, che condannato in via definitiva, prende e va ad aggredire e a uccidere chi appunto sono stati malviventi che hanno derubato a casa sua. Io credo che il tema sicurezza debba essere un tema molto serio e come tale va trattato. Allora, inasprire le pene per carità può essere giusto, ma è chiaro che questo da solo non ha mai risolto il problema sicurezza. Bisogna lavorare e investire molto nella formazione, nella prevenzione e appunto in tutta una serie di settori che possono prevenire le questioni legate poi a problemi di sicurezza. Io vedo anche in questi giorni, insomma, anche la gestione dell'ordine pubblico è un tema di gestione della sicurezza, insomma, per cui è ovvio che tutti prendono le distanze da quanto è accaduto negli ultimi giorni, dai fatti violenti. È ovvio che secondo me in molti casi ci sono anche carenze di gestione di questi episodi. Così come poi io riscontro una certa, come dire, ambiguità. Nel senso che si parla tanto di sicurezza, però poi gli investimenti veri sul piano economico in sicurezza non ci sono, anche quando sono richiesti, sia a livello nazionale che a livello regionale. Anche a livello regionale, per esempio, abbiamo proposto in sede di bilancio un emendamento per aumentare gli stanziamenti per la formazione per la polizia. Alla fine il centrodestra, che pur si riempie la bocca di sicurezza, ha votato contrario. Evidentemente diciamo che la si usa come spauracchio elettorale, poi quando si vuole lavorare davvero si ha un ritmo diverso. Ma è ovvio, perché chiaramente lavorare davvero costa molto più fatica, costa molto più tempo e costa meno propaganda. Mario Pollitt, è quello di cui vi accusano, cioè voi volete fare l'immigrazione che dicono sono i rimpatri che la Meloni e Salvini non sono riusciti a fare. Con quali soldi? Con quali soldi? Con i soldi di un bilancio gestito bene, quindi noi vogliamo innanzitutto, quando andremo al governo, perché è molto probabile che ci andremo, e soprattutto se la destra vuole rimanere al potere, noi siamo disposti ovviamente al dialogo, siamo disposti a visionare quelli che sono i bilanci statali e capire come applicare gli investimenti giusti. Ovviamente ci troviamo in una situazione di governo non semplice, nel senso che abbiamo un grande debito pubblico, quindi il tema degli investimenti è un tema di grande attualità, però sono sicuro che attraverso i giusti uffici, attraverso i giusti tecnici riusciremo a trovare una quadra in tema degli investimenti sulla sicurezza. Una sicurezza che dobbiamo dire che non deve basarsi su un aumento delle forze dell'ordine, perché il personale ce l'abbiamo, ma su una programmazione della sicurezza. Anche per il caso di Berlino, ad esempio, questa persona era già stata segnalata, bisognava dare, diciamo, un po' più di controllo a quello che era l'evento in quel momento. Quindi di fatto Futuro Nazionale è a favore di questo tipo di idea che è molto pragmatica e poi ecco, questo è tutto, insomma. Zanon vedevo che no.
Io dico che le enunciazioni sono opportune, a livello teorico posso essere anche d'accordo, però credo che per affrontare questo tipo di argomenti, soprattutto parlo di bilancio, di queste cose qui, cioè si debba entrare nel merito con, sì, anche con una certa competenza che credo debba essere, che metteremo alla prova, voglio dire, nel senso che fino adesso diciamo, abbiamo visto diciamo, anche un passaggio, una liquidità diciamo, all'interno del centrodestra di questa nuova formazione, che io rispetto come tutte le formazioni politiche. Vedremo insomma, come arriveremo anche nei rapporti nei loro confronti e anche con gli atteggiamenti, perché io non è che voglio infierire, però credo che al di là delle cose diciamo, estemporanee si debba anche procedere verso il prossimo anno in cui avremo un confronto e probabilmente ci saranno anche delle convergenze con serietà. Le estemporaneità goliardiche diciamo, non fanno parte diciamo, di quella serietà che credo la politica in questo momento debba, anche nel rispetto e nella differenziazione che ci dobbiamo avere nei confronti dei nostri avversari. Perché? Perché se i nostri avversari denigrano a tutti gli effetti, soprattutto accanendosi contro alcune persone come Giorgia Meloni, come Ignazio La Russa, che sono oggetto quasi quotidiano di denigrazione o di così, interpretazione goliardica, anche di cattivo gusto. Detto da chi fa i video con le condanne a morte fa un Ma po' infatti io sorridere sto dicendo, come ma scusa, questione, fammi perché finire, io sto effettivamente- facendo proprio un'osservazione Sì, garbata, nel senso che io nei confronti di Futuro Nazionale non ho assolutamente niente contro, però credo che da qui a un anno si debba dimostrare anche al popolo italiano non solo e non tanto goliardate, anzi meno goliardate possibile, più serietà possibile, perché poi il popolo, se si dovesse fare un percorso assieme c'è bisogno di questo e non di goliardate. Nel frattempo Zanonato, il popolo italiano soffre economicamente e c'è uno sconto sul diesel a 17 centesimi fino al 6 agosto. È poca cosa, comunque piuttosto di niente, è meglio questo, uno sforzo viene fatto, è poca cosa, bisogna sapere che il costo non è solo quello del diesel, ma è di tutti i beni che una famiglia normalmente consuma e c'è una certa difficoltà. Normalmente vengono mostrate situazioni in cui sono le famiglie che hanno un reddito discreto a vivere, a fare le vacanze, sono spariti dai servizi televisivi, dai servizi giornalistici, invece quei milioni di cittadini che vivono in condizioni davvero difficili, cioè che devono fare i conti e che quindi non possono permettersi una spesa anche minima perché non riuscirebbero a pagare l'affitto, non riuscirebbero a pagare le bollette. Questo è un enorme problema. Esiste un problema enorme sui salari. Io per esempio ho degli amici che prendono 6 euro all'ora, 6 euro, fate i calcoli, una volta pagate anche le tasse restano con meno di 1.000 euro al mese e fanno fatica davvero a sbarcare il lunario. Cioè, dovremmo avere una politica che tiene conto di queste situazioni, perché altrimenti c'è un teatrino che mostra un mondo, no? Allora ti mostro i ristoranti pieni, ti mostro le spiagge piene, ti mostro che un sacco di gente va in vacanza, ed è tutto vero, c'è tutta questa gente. Poi c'è un mondo che non si vede, che invece soffre, ed è probabilmente anche quel mondo che deluso dalla politica non vota più, perché dice tanto non mi cambia niente, voto, non mi cambia nulla. E io penso che una delle grandi questioni del futuro sarà quello di andare a vedere come sta gente e cercare davvero di cambiare la situazione. Esiste un problema dei giovani, i giovani non trovano uno sbocco professionale quasi mai, noi mandiamo in giro, dopo aver investito cifre enormi, persone preparate in modo eccellente, mi è capitato da parlamentare europeo di vedere queste situazioni in tutti i grandi centri di ricerca, preparati in modo eccellente, diventano tutti i primi dirigenti di grandi centri di ricerca, li abbiamo formati noi spendendo un sacco di soldi pubblici e poi li mandiamo via perché non offriamo loro una prospettiva. Sarà un problema da vedere. Gli anziani, io sto diventando anziano, no? Guardate che se si tolgono i servizi nei quartieri, il negozio, anche il negozio piccolo,
L'anziano non riesce poi perché non ha la patente, perché non guida più, perché c'è un solo figlio che deve servire 4 persone, i genitori della moglie, i genitori, e non ce la fanno più, non ce la fanno più a vivere nel quartiere, finiscono nelle case di riposo, solitudine. Esiste tutto un mondo che deve essere recuperato all'attenzione della politica. Purtroppo è un mondo che fa meno opinione oggi e non ne parla nessuno. Ed è questo il punto, Marco Marturano, tu che segui le campagne elettorali e che quindi capisci che cosa interessa alle persone. Se uno va col programma di Zanonato, in questo momento, mi perdoni Zanonato, i giovani, gli anziani, difficilmente si prendono... Parliamo di immigrazione, parliamo di Europa, Futuro Nazionale arriva ormai al 7,6, abbiamo visto con New Trend venerdì, Giorgia Meloni sta scendendo sotto il 25%, quindi c'è un cambiamento in atto nei sondaggi molto vistoso, l'abbiamo visto appunto la settimana scorsa. Perché, dato che Salvini, Meloni, anche i 5 Stelle con un certo populismo non hanno mantenuto quello che hanno detto, l'elettorato segue queste promesse facili e più difficilmente magari quelle concrete, Marco? Beh, diciamo che non è di oggi la storia che nelle fasi in cui la gente sta peggio e devo dire che vedendo tutte le ricerche, quelle di Utrend che citavi te, i dati di cui parlava Flavio Zanonato adesso, di sicuro io potrei citare dati delle ricerche delle ACLI nazionali che parlano della situazione dei redditi e soprattutto di quanto la gente negli ultimi 6 anni abbia rinunciato a curarsi, cioè sia a curarsi nel senso di fare esami medici, visto che prima c'era la Lorenzin collegandomi alla sanità, sia nel comprare i farmaci che i medici gli prescrivono, la gente rinuncia a spendere soldi per le spese educative e sportive per i figli. Diciamo che si comincia a rinunciare a cose base per la vita di una famiglia o di una persona. E sicuramente tutto questo è la realtà, però in queste fasi in cui le persone stanno peggio, è già capitato in altre fasi della nostra storia politica italiana, ehm, si tende a rifugiarsi sulle forze politiche, nelle forze politiche che hanno, come dire, una capacità di toccare di più le paure, no? E quindi da questo punto di vista è abbastanza naturale quello che sta succedendo. È successo ai 5 Stelle in una fase storica e sta succedendo con Futuro Nazionale, pur avendo un'identità politica diversa e io, anche se sembra appunto un paradosso perché non si può collegare strettamente, diciamo così, Grillo e i 5 Stelle a Vannacci, però il tipo di legame che crea con le paure delle persone è molto simile da un punto di vista della comunicazione politica. Da qui a un anno potrebbe crescere molto, di quanto Futuro Nazionale da qui a un anno? Beh, allora è difficile prevederlo perché è anche difficile dire se oggi le grandi forze politiche sono effettivamente già in campagna elettorale. Futuro Nazionale è l'unica che è in una campagna elettorale vera, permanente. Il centrodestra deve tenere insieme campagna elettorale e governo e il centrosinistra deve tenere insieme la campagna elettorale delle politiche, la costruzione di una coalizione che è ancora molto incerta, perché mentre io adesso lo dico per brevità, ma si è capito anche dalla trasmissione di oggi e dai tuoi ospiti, vedo molto logico e alla fine, come dire, indirizzato verso un obiettivo chiaro, il percorso dell'alleanza tra Futuro Nazionale e il centrodestra. Il centrosinistra è in totale rielaborazione continuativa e permanente, diciamo, no? E quindi questa cosa ancora non si può misurare, però se dovessimo pensare che il percorso, diciamo, di Futuro Nazionale ha una sua continuità rispetto a quando è partito, probabilmente potrebbe essere un partito che arriva anche alla doppia cifra intorno al 10, se non di più, per cento dei voti del paese. Riparto da Alessandro Del Bianco, siete pronti per una campagna elettorale come centrosinistra?
Penso di sì, io credo anche una cosa però che penso sia da valutare, arrivo un attimo sul centro-destra e torno subito sul centro-sinistra, penso che il destino di Futuro Nazionale dipenderà molto dalla scelta che farà Futuro Nazionale, nel senso che in questo momento cresce perché si pone come alternativo al centro-destra di governo. Nel momento in cui, ma anche dalle parole di oggi, si crea un'alleanza organica, allora credo che o si ridimensiona Futuro Nazionale o si ridimensionano altri partiti all'interno di questa alleanza organica. Quindi spesso in politica la somma non fa il totale, diciamo così, per cui credo che questo sarà un fenomeno fisiologico. Io credo che noi invece dovremmo ripartire anziché cavalcare la paura, naturalmente dovremmo provare a generare entusiasmo sulle proposte politiche. Io penso che la chiave di volta della politica sia proprio la passione e quindi anche lavorare su tematiche che poco fa Zanonato ne citava alcune, penso alla questione della casa, tanto per dirne una, penso a tutta un'altra serie di questioni che possano dare una prospettiva nuova al Paese senza dover per forza inseguire la destra su alcune boutade di carattere, diciamo così, sensazionalistico. Io penso che ci siano le condizioni, è chiaro che un percorso non è semplice, c'è ancora un po' di tempo e bisogna andare a lavorare bene per essere credibili nella proposta di governo, ma io sono francamente fiducioso. Zanon, sul versante economico avete fatto tutto quello che potevate fare? Beh, io credo che questo governo si sia trovato di fronte a delle problematiche economiche legate al contesto internazionale che veramente, neppure il Covid ha generato, perché il Covid comunque ha causato una paralisi temporanea di qualche mese totale dell'economia mondiale per poi rimbalzare e dare nuova speranza e nuove certezze, immediate certezze comunque al mondo economico. Ci troviamo di fronte a una situazione estremamente complessa. Il governo è stato coraggioso, nel senso che ha cercato di mettere mano a quelle che riteneva e che non riteneva da solo, ma riteneva anche anche nel confronto con le categorie produttive, le problematiche e i nodi che erano legati alla produttività, per cui la defiscalizzazione naturalmente del lavoro sotto alcuni aspetti, e credo che comunque abbia fatto anche dal punto di vista economico delle scelte coraggiose e popolari che lo ripagheranno. Parlo del piano casa, che certamente non è ancora effettuato, ma che ha messo nero su bianco, e questa è una carta che sicuramente il governo si giocherà, perché, come ricordavano i miei colleghi anche del centro-sinistra, ci sono dei problemi, la casa è certamente un problema, ma nell'affrontare queste problematiche economiche si è sempre tenuto conto anche della situazione attuale. Faccio un esempio. Sarebbe stato inutile fare un piano casa senza mettere mano a quelli che era anche il decreto sicurezza per quanto riguarda l'occupazione delle case abusiva, perché non dimentichiamo che è vero che mancano moltissime case, soprattutto per le giovani coppie, ma è anche vero che in moltissimi casi esistono tante realtà da recuperare, che sono comprese anche negli investimenti per il piano casa, che sono quelle delle case recuperate dalle occupazioni e rimesse spesso in condizioni pietose, d'accordo? E rimesse in condizioni di poter essere messe a disposizione della gente. Sicuramente dal punto di vista economico è una fase complessa, credo che però, e ci è stato riconosciuto anche dal punto di vista internazionale, il governo penso abbia dato delle risposte, abbia ricevuto anche i propri riconoscimenti, che a mio avviso arriveranno nel tempo, perché non siamo di fronte a alcun tipo di bocciatura, d'accordo? Anche i nodi più ardui da affrontare hanno visto comunque delle soluzioni di buon senso, perché sono d'accordo con il mio collega di Futuro Nazionale, il buon senso comunque fa parte di chi deve governare, chi deve dare delle soluzioni. In ogni caso non si può andare avanti con estremismi, non si può andare avanti con logiche massimaliste, ma bisogna cercare di trovare quelle soluzioni che danno le risposte concrete al popolo italiano, cercando però anche di dare dei messaggi nuovi, cercando anche di introdurre visioni diverse dal mainstreaming che ormai c'è. Voglio dire, ormai
non si può pensare mai diversamente da quello che era. Noi Messaggi crediamo, nuovi che possono la passare. destra sta dicendo anche qualcosa di nuovo. Messaggi nuovi che possono passare anche da un'alternativa a Flavio Zanonato, quindi un centrosinistra che lei però in questi giorni ha criticato soprattutto nel locale su Padova. Quindi volevo anche un'affermazione da parte sua, perché ha parlato di un Partito Democratico dove c'è sempre meno democrazia interna, il cacicco che qualcuno riferisce anche a Massimo Bettini. Adesso non lo so se il pubblico che ci sta ascoltando conosca la situazione padovana, perché io mi riferivo alla situazione padovana Certo. dopo il risultato a Venezia. No? A Venezia i sondaggi ci davano vincitori con Martella, con una larghissima maggioranza. Abbiamo perso in modo drammatico. Esattamente quello che sembrava il vantaggio è diventato lo svantaggio. Un risultato incredibile. E questo mi fa pensare che il Partito Democratico, non parlo del Partito Democratico a livello nazionale, che anche questa è una Padovano. discussione interessante, che il Partito Democratico a Padova e anche ovviamente a Venezia sia un partito che non fa più i conti con la gente, cioè che non va a trovare le persone, che non capisce esattamente di cosa le persone hanno bisogno e fa dei discorsi in cui i bisogni veri della gente non sono contenuti, poi con la convinzione che se si mette insieme un gruppo di capi, di capetti, che sono i capetti di vari partiti o capetti delle varie componenti, tutto questo è sufficiente per decidere, ma la società è molto più complessa. Ma come è I stato partiti- possibile arrivare a questo a Padova? Sono discorsi un po' lunghi. È stato possibile perché dopo la caduta di Bitonci, che era un leghista, e dove uno dei ruoli importanti l'ha giocato Bettin, ha vinto, era anche una mia proposta, Sergio Giordani, che si è mosso con una certa bravura, è un uomo anche lui di grande buonsenso, però non conoscendo la politica si è affidato a Bettin, che ha scambiato il partito, che deve essere un organo vivo, con persone che discutono, che ragionano, che cercano di capire le cose, come una specie di conventicola in cui distribuendo i posti si fa star bene e tranquilla la gente che potrebbe protestare. Io ho denunciato questo, ma non perché voglio dare contro il Partito Democratico, che è silente, non fa niente a Padova, ma perché vorrei aiutare con anticipo il Partito Democratico a risollevarsi, a discutere, a diventare protagonista. Teniamo conto, è importante questa cosa che adesso vi dico, che l'allarme di Venezia non può essere sottovalutato. Ci dice che c'è la convinzione che una società che è costruita di tanti blocchi sociali, l'imprenditoria, il mondo del volontariato, i cattolici, il mondo sportivo, il mondo dell'associazionismo laico, che è costituita dall'Università a Padova, che è una grande realtà, non è rappresentato solo dai partiti e ancor meno dai liderini dei partiti. Occorre che questa gente sia convinta, che il messaggio li porti a pensare che c'è una prospettiva interessante che continua. Se invece tutto questo viene meno, si ha questa specie di distorsione per cui si pensa che quando si discute in un gruppo ristrettissimo le cose funzionano per tutti gli altri. No, non funzionano per tutti gli altri. Allora, vado prima da Marco Marturano e poi da Paoletta. Marco Marturano, c'è il rischio che le prossime elezioni nazionali e amministrative, paradossalmente, con una legge elettorale, il Melonellum, si vadano a palesare le diversità di queste coalizioni? Ma allora, di sicuro la legge elettorale, che però appunto dobbiamo prima vedere chiusa, perché anche già la discussione sulle preferenze abbiamo visto come è e sarà adesso al Senato, diciamo, argomento anche di posizioni diverse all'interno della stessa coalizione che ha proposto la legge. Per cui aspettiamo di vedere quale sarà a bocce ferme la legge elettorale per fare una valutazione da questo punto di vista. Sicuramente io vedo molto probabile che il centrodestra correttamente voglia evitare il rischio di fondere insieme elezioni amministrative ed elezioni
politiche in un contesto in cui votano tante grandi città, in particolare votano 6 città metropolitane e di queste, diciamo, 4 che sono Napoli, Roma, Bologna e Torino, hanno in questo momento almeno, diciamo, un'ampia probabilità di poter essere a vantaggio della riconferma dei sindaci di centrosinistra, quindi difficile pensare che il centrodestra voglia mettere insieme 2 voti dove uno possa anche trascinare l'altro, e in questo caso sarebbero le amministrative. Di sicuro ci sarà un bel mix anche nella costruzione delle liste elettorali, delle politiche, proprio collegate al fatto che ci sono anche le amministrative. Sarà interessante capire, con preferenze o senza, come i partiti dovranno tenere conto, per esempio, dei sindaci in scadenza e quindi delle possibilità di candidarli anche alle politiche. E tutte queste varianti, insieme alle questioni delle coalizioni che non sono banali, e dei partiti che non sono banali, perché mi permetto di dire quello che, tra virgolette, denuncia Flavio Zanonato su Padova, e sulla lettura di Venezia, è un tema che il centrosinistra in questo momento vive anche in altri contesti, perché anche a Milano come a Padova si considera quasi scontata la vittoria del centrosinistra, e questo porta verso alcune interpretazioni e scelte potenziali di candidature che come insegna Venezia non possono essere date così per scontate. Quindi insomma diciamo che abbiamo davanti uno scenario dove i 2 percorsi delle amministrative e delle politiche si fonderanno, anche se probabilmente non si voterà insieme. La mia ipotesi è che si voti prima per le politiche e per avere poi un effetto anche sulle amministrative. Mario Polita, voi insisterete fino all'ultimo sulle preferenze? Assolutamente sì, perché dobbiamo ridare, diciamo, più potere al popolo e meno alle segreterie di partito. Mi dispiace che ci siano stati elementi a destra che hanno votato insieme a una sinistra, e quindi questo ovviamente fa molto dispiacere, ma sempre per l'interesse dell'Italia in sé, cioè la coalizione, noi siamo apertissimi al dialogo, non è che vogliamo correre per forza da soli, ci sono però dei principi che questa destra non ha rispettato, e noi non dobbiamo perdere quella che il generale dice la Trebisonda, cioè di fatto dobbiamo essere una destra vera, quindi su questo non faremo transigenza. Alessandro Del Bianco, bisogna appunto guardare, diceva, agli italiani, fare gli interessi degli italiani. Ieri il Financial Times diceva che la gestione dei soldi del PNRR è stata fallimentare. Ma allora io penso che Un'occasione persa? è stata in gran parte sicuramente un'occasione persa. Col PNR si sono fatte molte strutture e adesso abbiamo poche persone per riempire queste strutture che sono state costruite. Questo è un dato di fatto, e penso che sarà anche un'occasione che purtroppo non capiterà più, perché in queste condizioni evidentemente è difficile ripetere un'esperienza di questo genere. Sono convinto però, insomma, che anche e soprattutto nelle città col PNRR cose importanti siano state fatte, quindi io non sono mai per fare di tutto un'erba un fascio. Di sicuro, diciamo così, siamo davanti a sfide particolarmente interessanti. Adesso anche politicamente, anche questa cosa della legge elettorale non avrà certo poca incidenza nel panorama politico. Io sono come molti a favore delle preferenze, però è ovvio che va fatto consenso, nel senso che le preferenze vanno inserite anche ragionando bene, per esempio, sulla costruzione dei collegi, altrimenti si rischia che le preferenze diventino un modo diverso per riproporre esattamente le stesse logiche di prima, per cui bisogna stare molto attenti quando si ridisegnano anche i futuri elettorali, diciamo, in questo Paese. La matassa è corta, ci sono sempre meno soldi, lo stiamo vedendo anche in regioni in questi giorni? Ma in realtà ci sono sempre meno soldi, poi però nel silenzio alcuni soldi ci sono. C'è un dato che è estremamente significativo. Adesso prenderò tra poco, insomma, alle 10 il secondo giorno di questa maratona di Consiglio regionale in cui stiamo discutendo da giorni un avanzo di bilancio che è un avanzo di bilancio significativo, perché stiamo parlando di 130 milioni che per la prima volta nel bilancio regionale, per un artifizio tecnico per carità e per un accordo tra Stato e Regioni, saltano fuori, e noi abbiamo fatto una contromanovra di proposta di come investire questi 130
130 milioni, pare che però purtroppo dall'altra parte non ci sia la volontà di seguirla, anche perché c'è un'estrema prudenza e forse ci sono anche giochi già fatti in vista di settembre, ma soprattutto ci sono anche dei debiti che ad oggi non conosciamo, per esempio quello delle Olimpiadi e quello della Pedemontana, che stanno generando non poca apprensione anche, a quanto pare, nella maggioranza. Ieri c'è stato un passaggio secondo me determinante, perché si è creata una frattura tra gli ex della giunta Zaia, con in particolar modo l'ex assessore Calzavara, che ha preso fortemente le distanze dalla giunta Stefani. Insomma, credo ci sia un momento piuttosto caldo anche in regione da questo punto di vista. Gabriele Zanon, su questo? Ma io credo che le dinamiche regionali siano dinamiche che comunque ereditiamo da, chiamiamolo un monocolore, che era quasi un monocolore leghista, che chiaramente aveva la possibilità di fare, precedentemente a questa legislatura, il bello e il cattivo tempo, senza tanti problemi in regione. Fratelli d'Italia aveva 4 o 5 consiglieri, alcuni tra l'altro acquisiti strada facendo nella legislatura, forse qualcuno di più verso la fine, ma diciamo in questo momento è chiaro che le differenziazioni e il supporto a questa legislatura è pieno, e anche con una forza e una compagine molto differente e molto maggiore da parte di Fratelli d'Italia, con responsabilità anche maggiori. Io credo che tutte queste problematiche vanno gestite, perché comunque Fratelli d'Italia certamente non è... Io mi occupo di cose locali naturalmente e sono pienamente al corrente di queste cose, ma comunque sono assolutamente certo che se queste cose verranno certamente gestite con il contributo anche propositivo e risolutivo dei componenti della giunta regionale afferenti a Fratelli d'Italia e del gruppo regionale di Fratelli d'Italia. Sono certo che comunque alcune scelte che sono state fatte in un altro tipo di regime di maggioranza, per quanto di centrodestra, avranno in questa legislatura appena iniziata delle risoluzioni e delle prospettive completamente diverse. Zanonato, la democrazia si fonda su 3 capisaldi: potere giudiziario, legislativo e esecutivo. Attacchi dei no-TAV ai cantieri. La Premier Meloni ha detto la magistratura faccia il massimo. Io condivido questa dichiarazione, ma su Mario Roggero c'è stata una sentenza definitiva e abbiamo leader della destra che vanno al carcere di Bollate. C'è qualcosa che non funziona? Allora, sulla faccenda dei no-TAV il dissenso è ovviamente legittimo, la violenza no. La violenza va combattuta in modo radicale. Tra l'altro vediamo anche una cosa incredibile, non riesco a capire come può essere, vengono dall'estero a contestare un'opera pubblica, secondo me utile, a contestare un'opera pubblica in modo violentissimo, hanno fatto danni, ho sentito stamattina un attimo, per qualche milione di euro, e hanno mandato in ospedale parecchi poliziotti. Spero che ci sia una sufficiente capacità di indagare su chi sono, ci sono i filmati, sono completamente mascherati, ma penso che si possa fare, e spero che qualcuno di questi venga colpito. Distinguiamo. Ecco, perché la violenza di no-TAV la condanniamo tutti senza se e senza ma, e quella di Mario Roggero, che è un caso di cronaca, ne facciamo una questione politica? Speriamo che riescano finalmente a individuare una parte almeno di questi soggetti e a colpirli e a condannarli in modo esemplare. Altra cosa invece non essere d'accordo con l'alta velocità, che anche questo nome sembrava il nome con cui propagandare un'opera, in realtà sarebbe alta capacità delle ferrovie, sono 4 binari al posto di 2. Certo. Vabbè. Detto questo, per quel che riguarda invece i comportamenti della maggioranza sulla giustizia, penso sia difficile non notare che ha 2 pesi e 2 misure. Se i soggetti che si comportano in modo scorretto fanno parte dell'area di maggioranza in qualche modo, o sono strumentali, utilizzabili per le politiche della maggioranza, vengono protetti. I nomi sono notissimi, insomma. Se invece si tratta di o immigrati, eccetera, la maggioranza, un po' tutti, sono cattivissimi. E questa è una cosa che si percepisce, secondo me a loro non dovrebbe convenire un atteggiamento di questo tipo. Il caso Roggero, scusa, se
vado a rubare a casa di una persona, devo essere giustamente punito. Però se questo scappa, non gli posso sparare sulla schiena, uno che si ferma per terra gli sparo in testa, giusto? Non si può fare. Però per voi è un eroe Mario Paoletta, Ruggero? È un eroe, non lo so, un esempio da candidare? Allora, la difesa è sempre legittima e poi ricordiamoci che questa persona era già stata derubata più volte. Che poi questo legittimi il fatto di farsi giustizia da soli è un altro discorso. Ovviamente quello è nelle mani della magistratura valutare, però la difesa di per sé è sempre legittima. E ricordo, perché ha visto i video, che questi ladri avevano preso anche la moglie nel negozio. Quindi io faccio una domanda a ognuno di voi, penso che un po' di rabbia, un po' di voglia di rivazza ci sia. La rabbia giustifica la vendetta? Assolutamente no, però è anche vero che questa persona è stata martoriata sempre da anni da numerosi furti. E quindi... Zanon? No, io credo che sono completamente d'accordo con quello che dice. Dico una cosa in più, nessuno ha chiesto la soluzione. Ricordatevi che la grazia, d'accordo? La grazia viene data a dei colpevoli, d'accordo? Per cui, cioè, non è che la grazia cancella il reato c'è, ma la grazia viene data ai colpevoli. Inoltre, noi di quello che ci si lamenta è del fatto che non sono state considerate sufficientemente delle attenuanti che citava il mio collega. Cioè, è chiaro che situazioni, persone che hanno subito, io personalmente in famiglia ho avuto persone che hanno subito le aggressioni e le rapine di Maniero della sua banda nel Vicentino quando attaccavano le cose. Sono persone che a distanza di anni sono rimaste traumatizzate e hanno subito, soprattutto quando ti fanno mettere in ginocchio, magari ti urinano addosso, ti umiliano, d'accordo? E voglio dire, sparare a uno che scappa, per carità, non è che ci vuole un genio per capire che non è una cosa lecita assolutamente, però credo che nel giudizio finale una magistratura che naturalmente abbia la possibilità di valutare diversamente le attenuanti. Poi la grazia è un'altra cosa, che si riconosce a dei colpevoli e non si riconosce agli innocenti. Quindi Marco, avremo una campagna elettorale sicurezza e immigrazione per la terza volta consecutiva? Beh, io penso che avremo una campagna elettorale sulla capacità delle famiglie, come si diceva più di 20 anni fa, di arrivare alla fine del mese, e perché secondo me questo sarà il vero tema, cioè la capacità delle persone di gestire il proprio reddito in una condizione di crisi. Lo dimostrerà la vicenda delle accise e della benzina, che è un indicatore non fine a se stesso, e poi sicuramente sicurezza e immigrazione. Mi permetto di fare una battuta conclusiva. Io ho avuto molte esperienze di campagna elettorale negli Stati Uniti. Il tema della difesa è sempre legittima e quindi il caso anche Ruggero in questo momento mi fa veramente pensare ad un paese come quello dove infatti le armi possono averle tutti, ahimè, come dire, anche ragazzi inclusi spesso, perché si ritiene che la difesa sia sempre legittima. Quindi bisogna misurare il bisogno di sicurezza. L'unico paese al mondo che consente di sparare alle persone fuori da casa e seguendo i ladri si chiama Texas, dove è nato il Far West. Grazie a Marco Marturano di essere stato con noi, Paoletta, Zanon, Del Bianco, Zanonato. Noi ci vediamo venerdì alle 8. Buona giornata.